Hai mangiato la pappa? L'hai mangiata tutta? Ah Bobo, hai mangiato la pappa? Hai mangiato la pappa? La pappa hai mangiato Bobo? Tutta l'hai mangiata la pappa? Tutta l'hai mangiata la pappa Bobo? Tutta? La carne hai mangiato? Ah, tutta la pappa hai mangiato? Tutta la pappa ha mangiato questo mio cane bambino. Caro bambino, chi c'è? Chi c'è, papà, chi c'è? Chi c'è, Bobbo? Papà? Papà? Vieni qua, dammi un bacio. Babaciuccio, dov'è Sofì? Dov'è Sofì? Bobbo? Papà? Hai mangiato la pappa? Papà? C'hai sonno? Sonno c'hai, bambino mio? Vieni qua. Vieni qua, bambino mio. Tu c'è, tu mio, dammi un bacio. Dammi un bacio. Un baciozzo.